ritrovati ad una nuova edizione del TG Flash di New Sicilia, che apriamo con un grave incidente stradale lungo la strada statale 114 orientale Sicula, nello specifico in via Livorno, vicino all'entrata del borgo marinaro di Acitrezza, in territorio di Cicastello, in provincia di Catania. Il sinistro ha visto coinvolti 3 veicoli, di cui una ribaltatasi dopo l'impatto. Una persona è rimasta incastrata all'interno dell'abitacolo di uno dei mezzi, riportando ferite lievi. Per l'estrazione sono intervenuti anche i vigili del fuoco. E rimaniamo in tema di sinistri stradali. Uno scontro tra 2 mezzi si è verificato invece lungo la strada provinciale 2 per Acate, in provincia di Ragusa. L'incidente ha avuto luogo in territorio di Vittoria. 3 i feriti, tra questi c'è anche un ragazzino. Sul posto sanitario del 118 per le cure dei rimasti coinvolti, il successivo trasporto al pronto soccorso e forze dell'ordine per i rilievi. Il giudice di pace di Palermo ha annullato alcune cartelle di pagamento emesse dall'Agenzia delle Entrate per alcune multe elevate dalla Polizia Municipale su infrazioni stradali non conosciute e mai notificate a un'automobilista palermitana. Circa 1.000 euro da pagare per violazioni al codice della strada, di cui la donna non aveva mai avuto notizia. Accolto dunque il ricorso dell'avvocato Toto. L'aeroporto di Catania ha superato i 10 milioni di passeggeri transitati nello scalo durante il 2022. Il risultato è stato festeggiato oggi con un evento emozionante. Premiato il 10 milionesimo passeggero del 2022, la signora Isabella, residente a Rosolini, che ha ricevuto un biglietto omaggio dall'amministratore delegato della compagnia aerea Fabio Lazzarini, dalla presidente della SAC Giovanna Candura e dall'amministratore delegato Nico Torrisi. È tutto per questa edizione, prossimo appuntamento alle ore 20. A più tardi. Natale ad Acireale. Dall'8 dicembre all'8 gennaio, nel centro storico, mercatini, circuito dei presepi d'arte, la casa di Babbo Natale, la pista di pattinaggio sul ghiaccio, concerti musicali nelle chiese, laboratori, il trenino turistico natalizio, oltre a tante iniziative di solidarietà. Il 24 dicembre alle ore 20, Uzzukku, tradizionale accensione. L'amministrazione comunale augura buone feste.